Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi volevo parlarvi del filtro antipolline o del filtro abitacolo, che dir si voglia, ed è un filtro presente il più delle volte all'interno dell'abitacolo, ma non sempre, a volte anche all'interno del cofano motore diciamo, principalmente su auto che hanno l'aria condizionata. È un filtro quindi che va a filtrare appunto l'aria che entra nell'abitacolo per farci respirare dell'aria un po' più pulita. Ce ne sono però di due tipi. C'è quello classico diciamo di carta o fibre vegetali, bianco comunque abbastanza chiaro, e abbiamo poi anche il filtro a carboni attivi ed è solitamente un grigio scuro nero quasi. Ora, qual è la differenza di questi due filtri? Molti usano i classici filtri normali perché costano di meno, ma questi filtri normali hanno principalmente un'azione filtrante diciamo meccanica. Vanno quindi a fermare quelle che sono insomma le impurità più grosse che ci sono nell'aria che sta entrando in macchina, dei triti e quant'altro. È senz'altro utile, meglio che niente sicuramente. Il filtro a carboni attivi invece, oltre quindi a quest'azione meccanica, ha un'azione anche se vogliamo chimica, se si può dire così, non lo so, perché l'aria che passa attraverso il filtro a carboni attivi viene anche in un qualche modo privata di quelli che possono essere, non so, batteri, odori e quant'altro. Quindi vengono neutralizzati anche questi, chiamiamoli, microorganismi che altrimenti con il filtro normale passerebbero liberamente. Quindi ci aiuta appunto a mantenere l'abitacolo ancora più igienizzato, se vogliamo, specialmente se siamo in mezzo al traffico respiriamo sia un altro dell'aria un po' più sana, forse, chi lo sa. Adesso tra l'altro, a differenza di parecchi anni fa, anche il costo di questi filtri è sceso, quindi una volta l'anno, più o meno, io almeno vi consiglio di sostituirlo e appunto perché no con un filtro a carboni attivi. Nulla, spero di aver fatto un po' di chiarezza anche su questo tema. Io vi ringrazio naturalmente della visione e alla prossima. Ciao!